una figlia. Ho appena sentito la tua voce. Al telefono il suono delle tue parole è così pulito, delicato, sonoro. Per me è sempre una delizia sentirti. Riesco a seguire le vie della tua mente che fin da subito ha dimostrato a noi tutti quanto fosse tua. Il buio che, ahimè, ti viene spento dalla luce del mattino, il modo di contare partendo dalle 10 dita aperte e chiudendole man mano, il rimanere sempre attiva anche davanti a un film e poi svuotare il tuo corpo e le sue energie di notte per farmi trasalire ogni mattina con un urlo di richiamo. Disegni piccolissimi, magnifici, come arabeggianti. Mi fai bellissima su fogli bianchi, con occhi che farebbero invidia a chiunque, e adori tuo fratello che, ricordalo, tra poco non vorrà smancerie da te. Lui è per te una guida. Lui c'è e sai che puoi stare al sicuro. Gli fai pagare di essere il più grande. Del resto lui ricambia con piacere gli sfavori ricevuti. E poi ti metti vicino a lui, ditone in bocca e un bel sorriso. Il tuo papà. Tutti i lunedì durante la cena mi chiedi di lui e puntualmente, con un sorrisino malizioso e smemorato, ti dai la risposta. Un rito che aiuta a renderlo un pochino presente e a sapere che presto arriva e tu lo potrai vedere, anche se non lo saluterai subito. Voi due che dal solletico ai grattini avete un rapporto speciale così intenso, anche se breve. La Scozia fu galeotta tra voi. Là vi siete un po' innamorati e ora non potete stare senza. Lui non lo ammetterà, forse nemmeno tu, ma lo sapete entrambi. Sei cresciuta, ma continui ad avere bisogno del contatto fisico nel modo che decidi tu. I tuoi fidanzati ti ringrazieranno per questo. Imparerai anche a far guidare gli altri, ma continua a sorprenderci e a renderci felici.